Cari amici della pizza fatta in casa, bentornati nel mio canale per questo nuovo video. In questo video parliamo di pizza fritta. La pizza fritta è un'antica preparazione napoletana che rivaleggia quanto a bontà e anche a fama con la pizza napoletana tradizionale, cioè la verace. È una pizza molto semplice da realizzare che è stata resa famosa da un film del secondo dopoguerra in cui Sophia Loren preparava sostanzialmente le pizze fritte sotto il suo palazzo davanti al portone e le vendeva ai passanti. Per fare la pizza fritta non occorre alcun tipo di attrezzatura, si prepara l'impasto a mano e poi dopo la stesura e la farcitura sostanzialmente la pizza viene cotta friggendola letteralmente all'interno di un contenitore con l'olio a circa 180-190 gradi, ma anche 200 gradi. La cottura dura un tempo molto breve, un po' più che una pizza napoletana verace dentro il forno, ma comunque un tempo molto breve. Al tempo del secondo dopoguerra, quando la pizza fritta si è affermata in maniera davvero veloce e incredibile, avere un forno a legna era una cosa complicata e complicato era anche mantenerlo con la legna, mentre invece avere un contenitore di olio da tenere bollente sopra la carbonella accesa era una cosa molto semplice. Tante famiglie potevano in qualche maniera avere un piccolo reddito supplementare per vivere meglio. Della pizza fritta esistono sostanzialmente due versioni. Una che è quella più conosciuta, in cui si utilizza sostanzialmente un disco di pasta che viene condito per metà, poi si ripiega su se stesso fino a assumere sostanzialmente la forma di un cornetto e poi si porta in frittura. L'altra forma di pizza fritta invece è di due dischi un po' più piccoli sovrapposti con dentro gli ingredienti. Noi li proveremo entrambi e li vedremo insieme in questo video. Per realizzare la nostra pizza fritta abbiamo bisogno di un impasto che è in tutto e per tutto identico a quello della pizza napoletana tradizionale, quindi con un 60, 62, 65% di idratazione e una farina con una forza adeguata al nostro piano di lievitazione. Per preparare l'impasto ho scelto la tecnica del no knead, ovvero sia la tecnica del non impasto, in cui non si utilizza nessun tipo di attrezzatura, ma si mettono tutti gli ingredienti all'interno di una ciotola, si mescola grossolanamente e poi con alcune pause e poi delle pieghe fatte all'interno del contenitore, sostanzialmente l'impasto si incorda e si alliscia praticamente da solo. Questo è nei fatti. Ed è una tecnica molto semplice, non ci si sporca praticamente niente, tanto che io sono vestito normalmente e non, come si potrebbe dire, da cucina. Adesso noi iniziamo subito l'impasto, che vi anticipo già un pochettino quali saranno le tempistiche, che dopo che sarà pronto, cioè dopo aver fatto le pieghe, lasceremo lievitare un altro paio d'ore più o meno, poi divideremo in panetti, per i panetti che ho deciso che mi serviranno per fare questa pizza fritta, e poi io li riporrò in frigorifero. In frigorifero i panetti trascorreranno un certo numero di ore, poi li toglierò, farò fare circa 6-7 ore a temperatura ambiente e infine provvederò alla stesura, farcitura e alla fine alla frittura. Comunque, di tutto questo che vi ho detto, ingredienti e passaggi, trovate ogni dettaglio nella slide che metto subito dopo queste parole. Bene, adesso che avete visto un pochettino gli ingredienti e la procedura, possiamo iniziare subito. Qui dentro, come vedete, ho già inserito la farina. La farina è una farina comunissima, quella di Eurospin, la Tremolini per pizze e focacce di forza VW230, quindi una farina non forte certamente, ma neanche debolissima, una farina adatta alla tempistica che io ho prescelto. Per iniziare prendiamo il lievito e lo sciogliamo all'interno dell'acqua. Una volta che abbiamo sciolto il lievito all'interno dell'acqua, naturalmente provvediamo ad asciugare le mani e siamo sostanzialmente pronti a iniziare. Per iniziare che cosa si fa? Si versa serenamente tutta l'acqua all'interno e poi, anche se la cosa può far storcere il naso a qualcuno, versiamo anche tutto il sale. Quindi abbiamo praticamente completato tutti gli ingredienti che ci servono all'interno della ciotola. E ora, tranquillamente, per qualche minuto, 2-3, non di più,
iniziamo a mescolare grossolanamente con un cucchiaio, una forchetta o come volete voi, fino a ottenere un miscuglio un po' grossolano. Quello che a noi interessa in questa fase è che sostanzialmente tutta la farina vada a contatto con l'acqua e, se possibile, dobbiamo tentare di non ritrovarci grumi molto importanti. Bene, sono trascorsi circa 2 minuti da quando ho iniziato a impastare e grosso modo direi che ci siamo. Il risultato deve essere più o meno questo. Io vi ingrandisco l'immagine perché voi la vediate. Non occorre andare oltre perché tanto poi il resto, come vi ho detto, lo farà il tempo. Adesso l'unica cosa che a noi resta da fare sostanzialmente è tappare questo contenitore e lasciarlo, io direi, una mezz'oretta, massimo 40 minuti, così a aggiustarsi, ecco, praticamente, a incordarsi da solo. Copriamo adesso l'impasto con un tappo, io utilizzo un tappo di silicone di Ikea, voi potete usare anche una pellicola trasparente e lasciamo riposare per 40 minuti. Adesso lasciamo riposare e noi ci vediamo dopo. Bene amici, sono trascorsi i primi 40 minuti, quindi tranquillamente ci accingiamo a verificare un po' la situazione. Come vedete l'impasto continua a essere grezzo, però adesso noi, bagnandoci leggermente le dita della mano, iniziamo a girare l'impasto così su se stesso. Preleviamo dal fondo e portiamo sopra. Adesso copriamo e noi ci vediamo fra un pochino. Facciamo un po' di spazio, mettiamo un velo di farina e iniziamo a lavorare sul tavolo. Rovesciamo l'impasto, che nel frattempo naturalmente ha iniziato, lo vedete, un po' a incordarsi. Spostiamo quel contenitore e iniziamo a fare qualche normalissima piega di quelle che faremmo con qualunque nostro impasto. Un'altra ventina di minuti così sulla tavola, coperto dal contenitore, e poi a quel punto sarà pronto dopo le ultime pieghe per il riposo di circa un paio d'orette, poi lo staglio, poi in frigo e poi tutto il resto. Ci vediamo fra un po'. Bene, siamo arrivati sostanzialmente all'ultimo passaggio, scopriamo il nostro impasto che nel frattempo si è molto bene allisciato ed è ormai pronto per le ultime pieghe e poi per il riposo un po' più lungo. Bene, chiudiamo l'impasto, lo potete vedere, lo sistemiamo qui all'interno del contenitore e lo lasciamo riposare per un paio d'ore e poi faremo i panielli. Ci vediamo dopo. Bene, siamo arrivati al completamento della lievitazione, spostiamo un po' di cose, prendiamo la penna di farina per aiutarci con l'estrazione dell'impasto e poi facciamo i panetti. Ecco qua. Adesso il nostro impasto è pronto, semplicemente uliamo un po' i contenitori, le mettiamo dentro le palline e poi le mettiamo a riposare in frigo fino a quando non sarà finito il periodo di lievitazione in frigo. Poi le trasferiremo nuovamente a temperatura ambiente e infine stesura, farcitura e cottura. La prima pizza che prepariamo è quella a dischi sovrapposti. Gli impasti, i panetti, sono di circa 100 grammi e noi li sovrapporremo uno all'altro in fase di stesura.
immergiamo il panetto all'interno della farina, poi scuotiamo la farina in eccesso perché la farina è nemica della pizza fritta e ora iniziamo con la stesura che invece che partire dal centro parte dai bordi perché il centro dovrà reggere maggiormente il peso degli ingredienti. Gli ingredienti sono quelli della tradizione, anche se io non ho i cicoli perché non sono disponibili nelle mie zone, però ho la ricotta sicuramente e ho adattato, come suggeriscono i napoletani stessi, con del salame. Quindi sistemiamo il letto di ricotta, aggiungiamo il salame che è stato già tagliato a fettine, poi mettiamo un po' di provola e concludiamo con abbondante pepe nero. Chiudiamo la nostra pizza con il secondo disco che prepariamo subitissimo. Anche qui spostiamo la farina. Adesso che il disco di pasta è pronto, lo andiamo a sistemare sopra. E adesso iniziamo. Direi che siamo pronti per andare in frittura. Bene amici, la pizza è pronta. Adesso non ci resta che poggiarla sul piatto. Eccoci qui, la asciughiamo un po'. Bene, direi che è proprio pronta. Cerco di mostrarvela un po' più da vicino. Ora prendiamo delle forbici e la apriamo. Così verifichiamo insieme la cottura. Guardate qui, che bellezza! Mamma mia, che bellezza! E questa è la pizza fritta tradizionale con i dischi sovrapposti. Adesso passiamo a un'altra pizza. Adesso è giunto il momento della pizza fritta più conosciuta, ovvero sia quella che sembra un po' il cappello di Pulcinella, ovvero sia quella
il cui disco di pasta viene piegato su se stesso nella forma di una sorta di mezzaluna. La procedura è sempre la stessa, quindi si immerge leggermente nella farina il panetto e poi si procede alla stesura sempre partendo dai bordi. Ma guardate un po', questa è veramente una meraviglia. Veramente una bellissima pizza, la asciughiamo appena appena, anche se, come accade sempre quando la frittura è stata fatta bene, in realtà la pizza è asciutta, guardate voi stessi. Davvero bellissima. Sono molto contento di questa pizza. Adesso la involgiamo. E come si usa fare a Napoli, io l'ho visto fare da Gino Sorbillo, la prima parte che si usa a mangiare è la parte in alto e si fa uscire il fumo. Buona, veramente buona. Poi si spinge un po' verso l'alto di modo da far salire gli ingredienti. Che bontà! L'unione della ricotta con il salame, il pepe e la provola sono veramente unici. Buonissima, ve la voglio comunque far vedere all'interno, quindi la tagliamo. Guardate un po', guardate che bella, sono proprio contento. Bene cari amici, a questo punto il video sulla pizza fritta si conclude qui. Abbiamo visto le due tipologie principali, ovvero sia la pizza fritta fatta da dischi sovrapposti oppure la pizza fritta fatta dal piegare un disco su se stesso a forma di mezzaluna, e le abbiamo un po' anche assaggiate, anche se voi a distanza non avete potuto avere questo piacere. Ora, il mio consiglio naturalmente è quello di provarci anche voi, è molto semplice, non occorrono forni, non occorrono attrezzature, impasto fatto a mano e tutto il resto fritto direttamente sul fornello di casa. Se il video vi è piaciuto, per me sarà un piacere se lascerete un like e poi se vi iscriverete a questo canale sarà anche un modo per sostenerne
i video. Io vi ringrazio di essere stati qui fino in fondo e vi do appuntamento al prossimo video sempre in questo canale.